Caro Salvini, ho appena visto un video in cui tu elogi le bellezze di Roma, ma dici che non hai visto buche. Sono in giro per le bellezze di Roma e non ci sono buche. Bene, io capisco che stai chiuso H24 nelle stanze dei palazzi a riscrivere la storia e capisco anche che ormai per convenienza verso i tuoi alleati deve avere un certo savoir-faire e quindi ti sei anche dimenticato dei giorni in cui criticavi ferocemente l'amministrazione Raggi che adesso è una tua alleata. Proprio la Raggi doveva diventare sindaco a Roma, le città sopravvivono anche a questi sindaci, non avranno mai niente a che fare con noi. Ma non è vero che a Roma non ci sono le buche, io ho questo metro con cui vado ogni giorno a misurare l'ampiezza e la profondità delle buche di Roma e adesso ti faccio vedere quali e quante buche sono su strade importanti di transito che sono appunto non nel centro storico ma sono in periferia. Vedi caro Salvini, Roma val bene la verità, non bugie di convenienza. Vedi caro Salvini, Roma val bene la verità, non pubblica, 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 non pubblica. Grazie. Grazie. Grazie.